Ora ho un cuore vero, grazie per avermelo donato. Sono queste le prime parole che il 57enne della provincia di Venezia avrebbe detto ai sanitari del centro Gallucci di Padova dopo l'importante intervento che lo ha visto protagonista. Il paziente è sveglio, vigile, è anche stato mobilizzato, quindi è uscito dal letto e naturalmente lo aspetta un post operatorio, che è il tipico post operatorio di un paziente sottoposto a trapianto cardiaco. L'uomo da 1300 giorni, poco meno di 4 anni, viveva con un cuore meccanico che gli ha permesso di continuare, anche se non agevolmente, la sua vita. Dal punto di vista del supporto oppressorio, quindi di garantire una normale perfusione d'organo, il comportamento del cuore artificiale totale è di assoluto primo piano, eccellente. Per quanto riguarda invece la qualità di vita, è indubbio che un cuore umano garantisce una qualità di vita e quindi ad esempio la non necessità di essere collegato a una console esterna, di dover trasportare con sé le batterie necessarie per il funzionamento della console stessa, che naturalmente inficiano in qualche modo la qualità di vita. Il 57enne, il quinto in Italia, ad essergli stato impiantato nel 2007 un cuore meccanico CardioVest e da anni era in attesa di ricevere un cuore. Venerdì scorso alle 18, avvertiti dal NIT, Nord Italian Transplant, della disponibilità di un cuore, è partito l'intervento. Grazie al cuore artificiale totale abbiamo potuto attendere il tempo necessario a poter identificare un cuore adeguato per questo paziente. I cardiochirurghi padovani sono intervenuti con 2 equip, una procedeva all'espianto dell'organo del donatore e l'altra preparava il paziente per il delicato intervento. L'operazione è durata 14 ore, è avvenuta durante la notte di venerdì ed è stata di particolare complessità.